Dicevo, questo non è andato perché ho spiegato che cos'era questo posto. Quindi, ah, boh, allora lì. No, vabbè, ma allora già minchia l'intervista di Andy Warhol. Ah sì, perché c'è la scrittura Braille, sono... C'è un libro? Aspetta, è un libro che mi ha dato, ma guarda di questo. Poi sono gli anni 80. Ringrazio la Fondazione Merz che ha fatto una donazione incredibile di libri d'arte, oltretutto che hanno a che fare con la poesia, quindi è stata anche una scelta abbastanza oculata da parte loro. Niente, questa sera ci sarà un reading abbastanza passionale di Davide Galipò. Non so cos'altro dire. Sono molto timido, vi lascio le sue parole. Grazie a tutti, grazie a Davide che mi ha proposto questa cosa. Quando abbiamo pensato di aprire una piccola libreria qui in Era Aurora è perché questo spazio, come sapete, è un laboratorio per la poesia vivente. Allora, abbiamo pensato che fosse bello che ci fosse anche un faro letterario, e come vedete la nostra piccola libreria comune sta prendendo piede, sta prendendo forma. Abbiamo un sacco di bei testi dalla Fondazione Merz, abbiamo dei bellissimi libri di poesia di Carlo Molinaro, potete trovare il libro uscito da poco per Italic Penguin di Chiara De Cilis, e poi c'è anche ci sono anche i numeri della rivista Neutopia e alcune autoproduzioni molto belle che potete sfogliare di Elisa Camurati, che fa delle poesie visive anche esposto qui. Il reading che porto stasera, mi è stato chiesto di portare delle poesie d'amore. Io in realtà non scrivo poesie d'amore, cioè io sono mi definisco così uno scrittore di ricerca. Però mi sono sempre approcciato alla poesia come superamento possibile dell'io, e in questo caso specifico però forse mentre il sé dormiva, l'io di nascosto scriveva, e così di colpo mi sono distratto un attimo e mi sono ritrovato il taccuino pieno di poesie d'amore. Questa sera ve ne leggerò qualcuno. Prende spunto dai fatti recenti della Catalogna e si chiama A un referendum per l'indipendenza catalana somiglia il mio amore, ovvero perché l'amore coincide quasi sempre con la lotta. A questo proposito George Orwell diceva che tutte quelle bandiere, tutti quei proclami di politici terrificanti non erano altro che amore andato a male, quindi fondamentalmente il sesso più che l'amore. Quindi si dice sempre che nel sesso ci sia solo carne che si masturba a vicenda nello squallore di un contatto senza intimità. Ecco, anche l'intimità, in quanto poeta di ricerca, mi fa un po' ribrezzo, mi fa un po' di un disgusto. Anche contro tutto questo cinismo, secondo me, bisogna lottare. E questo è. A un referendum per l'indipendenza catalana somiglia il mio amore. Io sarò libero e indipendente, dice sempre. Allora perché, quando la vedo, mi tremano ancora le gambe? A un referendum per l'indipendenza catalana somiglia il mio amore. Non avrai altro amore all'infuori di questo, dice a se stesso.
non avrai un altro amore più grande del mio. Eppure osteggiato, incostituzionale, impedito, al volto insanguinato e due o tre dita rotte, però resiste nel 93% degli aventi diritto, ed è terribile, ed è atroce, è una lotta infinita, ed è tutta la mia vita che non si esaurisce mai. Un ragazzo marrone, giallo e rosso ha passato Piazza Castello. Attende che qualcuno si complimenti per l'ottimo accostamento. Una ragazza con la bandana in borgodora mi chiede di accendere. La fiamma ossidrica è blu, lei è bianca, non si sente sicura. All'incrocio fra Corso Regina Margherita e Porta Palazzo c'è un omino giallo che attende al semaforo, a testa in giù. Quello verde è di sbieco, solo il rosso in piedi. Così mi viene in mente. Non cerco più momenti di niente, né avventure mutevoli come le albe che poi immancabilmente tramontano. Io voglio vivere, invece. Non dico no all'avventura in genere, non dico che non sarà difficile, però io voglio vivere insieme a te. A te. A te, devoto, ateamente, non per sempre, ma adesso, con te. Che senza te veramente non posso assistere alla mutevolezza dei colori né cogliere la differenza tra la potenza del volere o del poter desiderare una vita come la nostra, se non uguale. Sia simile a quello di un artigiano, di un falegname, solo che il poeta lavora per sottrazione sulle passioni. Ecco, quando una passione astratta si dice che è anche distruttiva. E in questo l'amore somiglia anche un po' all'arte, perché non c'è arte che sia fatta per non distruggere quella che è venuta prima, sostanzialmente. Allora, se non si conoscono bene i materiali con cui lavorare, si va a bottega, semplicemente per imparare come si fa a distruggere. E in pratica i poeti lavorano soltanto con legna di grosso taglio. Queste di grandi cose è fatto il mio amore. Di grandi cose è fatto il mio amore, mai piccole, infinitesimali, corse pazze per prendere il treno, la metro dopo lavoro. Di grandi cose è fatto il mio amore, mancanza delebile, continua ricerca, speranza, passione. Non chiedermi mai perché, ma chiedimi come. Com'è grande il mio amore e quanto è fragile, piccolo e indifeso il mondo, visto con questi occhi, scandito da questi battiti, il tempo. Il tempo dell'amore è tiranno, falsario, discontinuo, distorce le lingue, scombina le carte, mescola le basi. Eccomi, ho dominato la spessa coltre del tempo immateriale, immutato, e ti ho raggiunta, congelandone il flusso. Tu non mi aspettavi e, colta di sorpresa, mi hai scaraventato contro il tuo amore, umido e denso come un giorno d'estate, lento come un bacio sentito, sincero come un sorriso nel ritrovamento. Da allora sono capace di atti di sconsiderata euforia, come confessarti il mio bipolarismo immaginario. Da allora sei capace di atti di sconcertante anomia, come ripudiare il tuo cattolicesimo inesistente. E adesso, sotto questo portico, noi siamo le colonne che sostengono il dolce peso di questo cielo grave, e in mancanza del disegno dell'architetto originario non ce la si cava neanche troppo male.